Grazie a tutti Grazie a tutti Matteo, non fassare la memoria! Guarda! Vai dentro! Vai dentro! Vai dentro! Vai dentro! Vai! Alessandro! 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 il suo il suo il suo il suo dai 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 questo è il suo è parto, parto parto Luca, Luca da dentro via andalo ancora, più forte, Marco e camminando e dove c'è cammino? forte per il paletto non lascio per il passo su e su Marco anticipa ehi, ehi, stai qua salto, salto bravissimo stacca Milo, staccati staccati stai col tuo dentro il palco il palco bravo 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 al canestro taglio taglio il canestro su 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 Grazie a tutti! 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 Arrobatti, vai, che se ti chiedi! Anche a me! Bravo! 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 Bravi Gianni! Bravo! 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 Right there! Grazie a tutti. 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 a tutti.